io non sono un investigatore, lo dico spesso questo, mi è bastato andare su Google, cliccare Sintesi SRL, si è aperto un bel sito, c'è il link chi siamo, ho cliccato chi siamo e ho, ripeto, in pochissimi minuti scoperto che Sintesi SRL è una società al 100% di ETRA. Quindi abbiamo una particolarità, cioè che il fornitore certifica se stesso. Questa cosa io l'ho detta in consiglio comunale, ho avuto una sorpresa da parte dei consiglieri di maggioranza che apparentemente non erano a conoscenza, oppure lo erano, ma speravano che nessun altro lo scoprisse. Il consiglio comunale è stato sospeso, un po' di baraonda, i giornali in questo caso in maniera anomala ci hanno anche dato un po' di spazio. Il mese dopo però la stessa cosa è stata ripresentata in consiglio comunale ed è venuto addirittura il presidente di ETRA qua a dialogare con me sostanzialmente ed è stata approvata. Quindi ETRA certifica se stessa e al quesito specifico che io allora feci all'assessore competente dicendo ma ti sembra normale che un fornitore certifichi se stesso? La risposta è stata certo che sì. Quindi da quel momento in poi è normale che io dichiari pubblicamente a tutti il miglior consigliere di me non c'è nessuno e lo dico io. Il secondo episodio che ci ha fatto un attimo riflettere è invece molto recente. Io non so quanti di voi hanno sentito parlare di consigli di bacino. Noi ce ne siamo occupati parecchio, però non abbiamo sempre il riscontro da parte dei media. I consigli di bacino sono un'entità costruita per legge, decisa per legge, che raggruppano una serie di comuni del territorio, nello specifico il Consiglio di Bacino 30, che è quello che ci riguarda noi, una 75, non ricordo esattamente il nome, e questo Consiglio di Bacino avrà degli organi decisionali all'interno, ne fanno parte, ripeto, tutti i comuni saranno rappresentati con i sindaci, però ci sarà un organo esecutivo, cioè che deciderà, che è fatto da 3 a 7 persone, la legge dice questo, quindi ancora lo devono decidere, quindi pochissime persone. Ma cosa decide il Consiglio di Bacino? Il Consiglio di Bacino decide tutto quello che riguarda il servizio asporto rifiuti nel nostro territorio. Se Mestrino entra nel Consiglio di Bacino, l'amministrazione locale, cioè gli amministratori, cioè coloro che noi abbiamo eletto per rappresentarci, per amministrarci e per curare i nostri interessi sul tema rifiuti, sul tema territorio, sul tema tariffe di rifiuti, non avranno alcuna possibilità decisionale. Decideranno tutto sui rifiuti, ripeto, tariffe, modalità di raccolta rifiuti, territorio, gestione di eventuali depositi rifiuti, decideranno tutti persone lontane da Mestrino, probabilmente in una sede a Cittadella o a Bassano, non so se l'hanno già deciso, decideranno da 3 a 7 persone che sono il frutto di elezione da parte dei sindaci, uno del PD, uno del C, uno non c'è del edificio, uno della Forza Italia. Mestrino, con obiettività, devo dire, la nostra amministrazione inizialmente ha cercato di creare difficoltà a questa adesione. Il sindaco più volte ha dichiarato che non era d'accordo sul fatto che lontano dal nostro territorio decidessero cosa fare sul nostro territorio. Il problema è che dopo è arrivata una lettera del presidente della regione Zaia, che io ho piacere di farvi vedere perché credo che queste cose davvero siano utili come informazione, ma che in realtà è poco conosciuta. Una lettera che Zaia ha scritto a tutti i comuni facenti parte per decisione politica e per decisione appunto per legge facenti parte del Consiglio di Bacino 30, ha scritto a tutti i sindaci e ha detto, l'ha scritto il 2 gennaio del 2017 e ha detto perentoriamente entro 30 giorni, non l'ho detto prima, l'adesione al Consiglio di Bacino non è una roba che arriva in automatico, deve essere votata in Consiglio Comunale, cioè si debbono esprimere dei giudizi, dei pareri, dei voti. Io posso essere d'accordo o no. Zaia scrive ai comuni, quindi anche al comune di Mestrino, si invitano codeste amministrazioni ad approvare perentoriamente entro 30 giorni dal ricevimento della presente, poi ci sono gli estremi legislativi, in pratica Zaia ordina ai comuni di votare sì. Detta così può far sorridere e può scivolare via. Io invece vi invito a riflettere, perché il voto, basta aprire un dizionario, il significato di voto significa libera espressione di un parere, diciamo, di un'opinione. Se io sono obbligato a votare sì,
è un po' meno libera e diciamo appartiene a un concetto di democrazia che era molto in vigore una settantina d'anni fa. Diciamo che nel 2017 essere obbligato a votare come vuole Zaia non va tanto bene, secondo me. Di fronte a questo ordine, ne abbiamo discusso in consiglio, l'amministrazione ha pensato invece di eseguirlo, anche perché a fronte di quest'ordine c'era una minaccia di un arrivo di un commissario e di eventuali spese. Tutti hanno detto sì? No, non tutti i comuni hanno detto sì. Siamo circondati da comuni che invece non hanno eseguito l'ordine. Saccolongo ha votato no, ha detto io non eseguo un ordine. La sindaca, che non è 5 Stelle, non so nemmeno di che partito sia, ha fatto un intervento in consiglio da applausi. Ha detto io sono stata eletta per difendere e per rappresentare gli interessi dei cittadini, non di chi mi dà gli ordini. Voto all'unanimità, non c'è stato PD, non c'è stato Lega, non c'è stato Movimento 5 Stelle, tutti a favore di una decisione di questo tipo. Servazzano ha detto no al Consiglio di Bacino. Abbiamo Clio De Rica che rappresenta il movimento, ma il sindaco di Servazzano è Soranzo, è l'attuale presidente della provincia, non è esattamente una personcina poco nota e poco importante, tra virgolette, della provincia padovana, della politica veneta. Soranzo ha detto io difendo gli interessi dei cittadini che mi hanno eletto a Servazzano, non entro in Consiglio di Bacino. All'unanimità Servazzano, PD, Lega, Forza Italia, non so chi altro sia presente, certamente noi, all'unanimità hanno detto no. La Lega ha fatto anche gli complimenti. La Lega, esattamente. Urbano, altra posizione politica, quindi non è neanche questione che la Lega non ha eseguito, il PD non esegue, è questione proprio di rappresentare o meno, secondo noi bene, gli interessi dei cittadini. Anche Urbano, qua vicino, ha votato no. Credo che lì l'unanimità non ci sia stata, mi pare che uno abbia votato diversamente, forse un amico di Zaia, e Urbano ha votato no. Quindi siamo di fronte a una serie di situazioni dove effettivamente si poteva prendere una decisione, secondo noi, più corretta per difendere gli interessi dei cittadini. Noi abbiamo delegato, ripeto, personalità esterne, rappresentanti di partiti, a gestire il nostro territorio e a decidere le tariffe che noi andremo a pagare. Allora, per chiudere il mio intervento, vi ho fatto un paio di esempi: affidamento senza gara, adesione al Consiglio di Bacino, che ci fanno riflettere sul tema che adesso andremo a vedere solamente dal punto di vista tecnico e di informazione. Torniamo all'inizio, abbiamo la posizione ufficiale di ETRA, che è quella anche portata avanti dalla nostra amministrazione, e cioè dobbiamo aspettare, ci fidiamo e sarà tutto automatico, e i rimborsi che abbiamo dell'IVA, dei soldi che abbiamo pagato in più, arriveranno nei tempi decisi da altri. Questa è la posizione. Chi è d'accordo su questa posizione può rimanere naturalmente a sentire altre informazioni, ma diciamo il discorso si ferma qui. Oppure non aspettiamo e ci comportiamo in maniera diversa. Sul maniera diversa ho messo i puntini perché il mio intervento un pochino più schierato finisce qua in quanto rappresentante di una forza politica presente in Consiglio Comunale, e adesso invece andiamo a parlare solo ed esclusivamente di informazioni. Vi ringrazio per l'ascolto e passo la parola, credo, a Nicola. Grazie. Se vai meglio su questa buonasera a tutti, vi faccio solo sentire un'intervista che è stata registrata ieri.